Eccoci pronti, nuova edizione del nostro TG che cominciamo come di consueto con il bollettino ufficiale della Regione, l'aggiornamento sul coronavirus. Sono 3 i nuovi casi in Calabria, 19 i guariti e nessuna nuova vittima nelle ultime 24 ore, quindi dati confortanti. Vediamo. In Calabria ad oggi sono stati effettuati 22.847 tamponi, le persone risultate positive al coronavirus sono 1.038 più 3 rispetto a ieri, quelle negative sono 21.809. Territorialmente i casi positivi sono così distribuiti: Catanzaro 55 reparto 2 rianimazione, 85 in isolamento domiciliare, 38 guariti, 26 deceduti; Cosenza 36 reparto, 3 in rianimazione, 311 in isolamento domiciliare, 33 guariti, 23 deceduti; Reggio Calabria 33 in reparto, 2 in rianimazione, 157 in isolamento domiciliare, 36 guariti, 15 deceduti; Vibo Valentia 3 in reparto, 53 in isolamento domiciliare, 10 guariti, 5 deceduti; Crotone 13 in reparto, 75 in isolamento domiciliare, 18 guariti, 6 deceduti. Torano, attualmente i contagiati risultano complessivamente 78, ne sono stati notificati 22 il giorno 14 aprile, 36 il 16 aprile, 9 il 17 aprile, 11 il 18 aprile. Poiché sono ancora in corso screening e verifiche, i dati potranno essere ulteriormente aggiornati. I soggetti in quarantena volontaria sono 7.388, così distribuiti: Cosenza 1.766, Crotone 1.522, Catanzaro 1.732, Vibo Valentia 454, Reggio Calabria 1.914. Le persone giunte in Calabria che ad oggi si sono registrate al sito della Regione Calabria sono 15.589. A pesare però, lo avete sentito anche nel servizio, il focolaio di Torano nella Calabria settentrionale, e a San Marco Argentano infatti 2 persone sono risultate positive al coronavirus. Noi ne abbiamo parlato con il sindaco Virginia Mariotti. Vediamo. San Marco Argentano si è ritrovato a fare i conti con il Covid-19. Il focolaio di Villa Torano ha portato il virus laddove non era ancora arrivato e il sindaco a comunicare ai cittadini quanto sta avvenendo all'esito dei tamponi e le misure adottate. San Marco, fino ad alcuni giorni fa, era un comune in cui non si è registrato nessun caso di positività al Covid-19. E questo grazie al senso civico altissimo dimostrato dai miei concittadini. Purtroppo nella scorsa settimana abbiamo avuto notizia di 2 cittadini positivi al Covid-19. Entrambi sono dipendenti della struttura che fa capo a Villa Torano. Lavorano lì e sono in isolamento domiciliare. Una operatrice da venerdì scorso, appena abbiamo avuto notizia da parte del Dipartimento dell'ASP della sua positività, è stata posta in isolamento insieme al suo nucleo familiare. Un operatore invece è in isolamento domiciliare obbligatorio già da martedì scorso, nonostante l'esito del primo tampone fosse negativo. Ho inteso comunque emanare un'ordinanza con cui ho disposto per lui e per la moglie l'isolamento al fine di tutelare la salute pubblica, poiché il cittadino in oggetto aveva avuto stretto contatto con una familiare ricoverata presso la clinica e successivamente trasportata all'ospedale dell'Annunziata di Cosenza. Sabato è poi giunta notizia che il cittadino era positivo al secondo tampone. Ora dovranno essere sottoposti a tampone i familiari di queste 2 persone. E da San Marco Argentano ad Acri, qui sono 4 i positivi al Covid-19, si lavora per bloccare le eventuali linee di contagio ricostruendo i contatti delle persone in isolamento. Vediamo.
Nella città di Acri l'apprensione è alta, lo si comprende dalle telefonate che arrivano in municipio e dai post che il sindaco aggiorna di continuo per interloquire con i cittadini. Ma qual è la situazione nella città di Sant'Angelo? Dall'inizio dell'emergenza noi abbiamo emesso 393 ordinanze di quarantena con domiciliare con sorveglianza attiva. Molte di queste, fra le altre cose, sono scadute. Ci sono 4 casi positivi al Covid-19. Abbiamo, insieme ai nostri concittadini che sono risultati positivi, siamo risaliti alle persone con le quali nell'ultimo periodo hanno avuto rapporti, abbiamo fatto una mappatura e abbiamo richiesto altri 19 tamponi che nella giornata di domani inizieranno ad essere effettuati. Oggi invece mi è giunta una bellissima notizia circa la non positività di alcuni familiari di una nostra concittadina positiva al Covid-19. Quindi i tamponi ad oggi con esito negativo passano da 3 a 6. E non ci sono casi positivi al coronavirus a Vaccarizzo Albanese, è il sindaco a renderlo noto e soprattutto il primo cittadino raccomanda di non trasgredire e seguire le regole imposte dal governo e dalla regione. Vediamo. Innanzitutto vorrei tranquillizzare tutti i miei cittadini che non ci sono casi di positività al Covid-19. I 2 tamponi fatti nella settimana precedente sono risultati tutti e 2 negativi. Sabato è apparsa questa notizia che non mi spiego da dove sia fuoriuscita, ma domenica in mattinata ho ricevuto una telefonata da parte dei responsabili dell'ASP, i quali mi hanno rassicurato e tranquillizzato che nel bollettino di lunedì sarebbe avvenuta la correzione. E arrivano i primi risultati dei test effettuati sulle persone risultate positive a Bocchigliero e sono confortanti molti tamponi che si sono già negativizzati. Il focolaio nel centro silano sembra essere sotto controllo. Il sindaco chiede ancora massima attenzione. Vediamo. Bocchigliero si avvicina alla normalità, il focolaio acceso qualche settimana fa all'interno della casa di cura Santa Maria va spegnendosi, lo conferma il sindaco Alfonso Benevento che rivela i primi risultati sui tamponi effettuati sui pazienti e dipendenti. Buone notizie in attesa che vengano esaminati tutti i test. Dopo i tamponi di giovedì il numero si è ridotto drasticamente, quindi degli 11 anziani positivi, 6 fortunatamente sono risultati negativi a questo secondo tampone. Per quanto riguarda anche i dipendenti, devo riconfermare anche qui questo trend verso la negativizzazione, nel senso che dei 5 che erano in quarantena nelle proprie abitazioni, dei 5, 3 finalmente sono diventati negativi. Rimangono 2 casi che però le loro condizioni di salute, che sono state stabili per tutto questo periodo di quarantena, ci fanno ben sperare che nel prossimo tampone possano risultare negativi. E dopo Chiaravalle, Bocchigliero e Melito Portosalvo si aggiunge anche Torano alla lista delle RSA attenzionate perché considerate dei veri e propri focolai. Intanto nel pomeriggio, intanto proseguono i tamponi per realizzare una mappatura dei contagi in queste strutture private che in Calabria sono 94. Vediamo.
In Calabria preoccupa la situazione delle cosiddette RSA. Dopo il bubbone di Villa Torano salgono a 4 le residenze sotto osservazione e su cui le rispettive procure hanno aperto un fascicolo per cercare di chiarire cosa sia realmente accaduto. Tra quelle di Chiaravalle, Bocchigliero, Melito Portosalvo e ultima in ordine di tempo quella di Torano Castello sono oltre 150 le persone contagiate tra degenti e operatori sanitari, con circa una trentina di decessi. Le strutture sono state considerate dei veri e propri focolai, ecco perché la governatrice Santelli ne ha disposto la chiusura per evitare il propagarsi della pandemia. Ma la situazione di Villa Torano, di cui abbiamo parlato ampiamente, è quella che desta più preoccupazione, visto che i pazienti, alcuni dimessi nelle scorse settimane e alcuni operatori, provengono da molti comuni limitrofi del Cosentino. Ecco perché si monitora costantemente lo stato. Nei 3 hub regionali, Cosenza, Catanzaro e Reggio Calabria, comunque si lavora da 3 giorni per effettuare i test e cercare di verificare lo stato di salute di chi opera nelle RSA della regione, ma non solo, anche dei degenti, 160 al giorno i tamponi effettuati, ma per arrivare ad una mappatura di tutte le strutture bisognerà attendere ancora molto tempo, anche perché in Calabria sono 94 le strutture sanitarie private totali, dislocate così provincia per provincia, 42 nel Cosentino, 24 nel Catanzarese, 11 nel Reggino, 8 a Vibo e 7 a Crotone. E sul fronte coronavirus arrivano buone notizie anche dal Reggino. Vediamo. 8° giorno con contagi zero a Reggio Calabria ed è indubbiamente record. Il grande ospedale metropolitano quindi continua a sfornire, per quanto riguarda la città dello Stretto, dati rassicuranti. Per i dati relativi alla provincia e quindi alle aree della Locride, a quella grecanica, alla Costa Viola e alla piana di Gioia Tauro, bisogna fare riferimento alle informazioni che arrivano dall'azienda sanitaria provinciale. In provincia c'è un leggero peggioramento, infatti su 160 tamponi effettuati nella giornata di ieri solo 1 è risultato positivo, quindi una situazione evidentemente sotto controllo grazie anche al lavoro sinergico prodotto dagli addetti ai lavori, in primis medici e paramedici. Ritornando alla città di Reggio Calabria e soprattutto al numero dei ricoveri presso il grande ospedale metropolitano, ricordiamo ovviamente che i positivi che hanno avuto necessità di assistenza ospedaliera sono stati ricoverati a Reggio Calabria, la situazione è la seguente: 35 i ricoverati, 33 in degenza ordinaria, 2 in terapia intensiva. Folla al funerale di un cittadino rom a Lamezia Terme nel quartiere Ciampa di Cavallo. Decine di persone in strada per salutare il feretro, nonostante i divieti imposti per contenere la diffusione del virus. Sono in corso delle indagini da parte delle forze dell'ordine. Chi ha sbagliato pagherà, ha detto il sindaco Mascaro ai nostri microfoni. Vediamo. La bara del defunto portata a spalla, decine di persone in strada per l'ultimo saluto. Ecco cos'è accaduto alla Lamezia Terme, nel quartiere Ciampa di Cavallo, zona della città dove abitano diverse famiglie di etnia rom. Il video ha fatto rapidamente il giro del web. Al funerale di un 51enne morto improvvisamente, come si vede dalle immagini, hanno partecipato decine di persone. Applausi e palloncini in barba ai divieti imposti per il contenimento del coronavirus. Chi ha sbagliato pagherà, afferma il sindaco Paolo Mascaro. Ma il fatto è di gravità inaudita, perché vi è il divieto della celebrazione anche dei funerali e quindi vi sono indagini in corso da parte delle forze dell'ordine per capire come è potuto essere che la bara si trovasse presso l'abitazione del defunto e come sia potuto accadere che vi siano stati quei 5, 7, 10 minuti di trasgressione assoluta della normativa vigente. Lei ha sottolineato chi ha sbagliato pagherà. Ma sicuramente è evidente che noi stiamo tutti facendo sacrifici immani per fare in modo che la diffusione del contagio sia la minore possibile. Non accettiamo che sacrifici immani di un'intera comunità possano essere vanificati da gesti disinvolti o comunque superficiali, questo pur nel rispetto del dolore per l'improvviso decesso, ma in ogni caso bisogna assolutamente osservare tutte le prescrizioni che sono in essere. Ripeto, Lamezia si
sin dall'inizio, in questo è stata molto rigorosa. Noi abbiamo firmato oltre 180 ordinanze di quarantena obbligatoria per i trasgressori e quindi continueremo per quelle che sono le nostre competenze a fare in modo che non vi sia diffusione del contagio. Abbiamo distribuito oltre 12.000 mascherine casa per casa per far sì che il contagio potesse non essere diffuso, e non accettiamo che tutto questo lavoro e tutto questo sacrificio da parte della mia comunità possa essere vanificato. E c'è una notizia che arriva da Cassano allo Ionio, un'ultima ora, un raid vandalico ai danni della Croce che domina sulla pietra del castello, proprio a Cassano allo Ionio. Persone non identificate hanno rubato i cavi elettrici che alimentano l'impianto, provocando un blackout. A dare notizia dell'ennesimo atto vandalico è il sindaco Gianni Papasso. Per pochi spiccioli, ha detto il primo cittadino, è stato fatto un danno ed è stata offesa l'intera città, fortemente legata alla croce del castello e alla croce di pietra San Marco. Spero che i responsabili vengano individuati e sbattuti in galera dove dovrebbero marcire. Il danno è già stato riparato, la croce ci rappresenterà, dice ancora il sindaco, e ci terrà compagnia. E poi a chi ha commesso questo atto dice: vergognatevi. A Cosenza il pronto soccorso registra un drastico calo di accessi, nonostante i pazienti e i sospetti Covid-19 usufruiscano di un percorso dedicato rispetto a qualche mese fa. Sono pochi gli utenti che si recano appunto in pronto soccorso, effetti del lockdown, i timori da parte dell'utenza che si reca in ospedale solo in caso di vera necessità. Vediamo. L'emergenza coronavirus ha cambiato il modo di vivere e di lavorare di tutti, ma soprattutto degli operatori sanitari, ma ha anche modificato fortemente le attività all'interno degli ospedali, a cominciare dal pronto soccorso. Come sapete, i nosocomi sono attrezzati con le tende pre-triage dedicate ai pazienti Covid e sospetti Covid, dunque per loro esiste un percorso specifico, ma nonostante questo i pronto soccorso sono molto meno ingolfati rispetto al passato. Queste immagini le abbiamo girate questa mattina all'ospedale Annunziata di Cosenza, sale di attesa e stanze di osservazione sono completamente vuote. Questi locali fino a qualche mese fa faticavano a contenere gli utenti e i loro accompagnatori. È successo in passato di trovare pazienti sulle barelle in attesa, oggi invece non c'è nessuno. Anche in questa sala, dove talvolta si è stati costretti a sistemare letti di emergenza, c'è solo un paziente in attesa. Prima dell'esplosione del coronavirus erano in media circa 200 gli accessi quotidiani, adesso siamo scesi a 40-50 accessi al giorno. Certo, tra le cause di questa situazione c'è l'effetto lockdown, che ha diminuito il numero di incidenti, di traumi e altre circostanze che contribuiscono ad aumentare l'afflusso di pazienti, ma c'è di sicuro la preoccupazione da parte dei più a recarsi in ospedale. Ci riferiamo ai cosiddetti codici bianchi che si presentavano in pronto soccorso per lievi malesseri che possono invece essere affrontati diversamente. E adesso restiamo all'Annunziata perché non si fermano i trapianti in tempi di coronavirus. Nuova vita per una giovane donna sottoposta a un trapianto di rene. Si tratta di una paziente cosentina, ma sentiamo l'equipe che ha effettuato l'intervento, in particolare i dottori Vincenzo Pellegrino e Sebastiano Vaccarisi. Vediamo. Abbiamo appena finito un intervento di complessa chirurgia epatobiliare in questa sala operatoria. Qualche giorno fa, per la precisione un paio di giorni fa, facevamo un trapianto di rene. In questo momento difficile per l'emergenza del coronavirus, il tutto significa che cosa in un centro che esegue regolarmente i trapianti di rene in Calabria? Che siamo riusciti a coordinarci al massimo con i colleghi anestesisti, rianimatori, nefrologi, con gli infermieri di sala operatoria per ottenere un risultato nel minor tempo possibile, perché in questo periodo chiaramente il tempo fa la differenza, con dei risultati eccellenti sia nell'ambito della ripresa funzionale dell'organo, che è partito in maniera repentina, sia per il benessere della paziente che è sveglia, gode di buona salute, deambula già nella sua stanza del centro trapianti e ha ormai una funzionalità renale quasi nella norma, il tutto entro le 48 ore. Quindi sono dei risultati che ci inorgogliscono e ci fanno continuare questo lavoro.
È chiaro che noi stiamo lavorando e lavoriamo per voi, sia nell'ambito della patologia oncologica complessa, sia nell'ambito della patologia renale, in questo senso. Però il messaggio: voi state a casa, mentre noi ci occupiamo della vostra salute. E si susseguono in queste ore gli appelli per far tornare a casa i calabresi rimasti al nord, una presa di posizione condivisa anche dal presidente della provincia di Cosenza, Franco Iacucci. Intanto dalla Val Seriana, una delle zone più colpite dal coronavirus, siamo, lo ricordiamo, nella Bergamasca, ci arriva un video di una cittadina di Castrolibero che pochi mesi fa si è trasferita in un paese della zona, ma sentiamola, Stefania Lavarra. Ciao, sono Stefania, sono calabrese, ma mi trovo a Bergamo perché mio marito lavora qui da un po' di anni. Però da quando ci ha travolto questo ciclone del Covid-19, adesso ci troviamo qui bloccati. Io avevo l'aereo il 25 febbraio, dovevo scendere a Cosenza, dove ho la mia famiglia, mia figlia, i miei affetti, i miei amici. Mi trovo sospesa in una bolla, un po' come tutti, credo. Però ecco, vorrei almeno capire quando potrò riabbracciare la mia famiglia, i miei genitori. Questo penso sia la situazione un po' di tutti quelli che ci troviamo bloccati qui. Siamo stati bravi, siamo stati pazienti, abbiamo fatto la nostra quarantena, tutto il rispetto per le regole, tutto quello che è possibile, però adesso la situazione comincia a diventare un po' pesante, ecco. Vorremmo capire qualcosa di più. E speriamo venga data risposta alle situazioni che vivono tante persone come Stefania e la sua famiglia. A Castrovillari sono state consegnate all'ospedale una barella di biocontenimento, circa 1000 mascherine chirurgiche e 50 camici protettivi monouso. Gli acquisti sono frutto della raccolta fondi Castrovillari anti-Covid-19 promossa da due giovani, Davide Mirone e Paolo Falcone, tramite la piattaforma online GoFundMe. La somma raccolta in totale è pari a 13.000 euro. Le donazioni, si legge una nota, sono cresciute in maniera esponenziale in pochi giorni. Sono arrivate da ogni parte d'Italia, dal Canada, dall'Australia. Tutti i cittadini castrovillaresi e non, emigrati ormai in diverse realtà nazionali ed estere, che si sono uniti al grido d'aiuto del nostro territorio più soggetto a un collasso sanitario rispetto al nord del paese. E c'è da oggi questa nuova rubrica, il Covid che cambia la nostra vita. Cominciamo con Angela Napoli. La pandemia che ha colpito il mondo intero ci ha trovati assolutamente impreparati, anche se gli avvisi c'erano stati per tempo da parte dell'Organizzazione Mondiale della Sanità. Comunque la determinazione, anche il coraggio, la correttezza degli italiani ci sta aiutando a superare questo periodo assolutamente da lasciarci alle spalle. Ma come tutte le pandemie siamo certi che la storia del mondo cambierà. Come cambierà questo è difficile saperlo in questo momento, occorrerebbe avere una palla di vetro. Personalmente io mi auguro
che cambi facendo soprattutto acquisire la responsabilità in tutti, nei cittadini, ma soprattutto in coloro che amministrano e che hanno in mano le sorti del mondo. Chiudiamo con le previsioni del tempo. Si apre una fase di tempo perturbato per la risalita di un centro di bassa pressione dal Nord Africa che stazionerà qualche giorno sul Mediterraneo centrale. Domani nuvoloso o molto nuvoloso con piogge diffuse più insistenti sulle zone ioniche, temperature in ulteriore lieve diminuzione. Passiamo a mari e venti, domani mari mossi o molto mossi con venti moderati o localmente forti dai quadranti orientali. Per essere sempre aggiornati sull'evoluzione delle condizioni meteo vi rimando, oltre al nostro sito www.meteoincalabria.com, anche alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. È davvero tutto, ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie a regia, Michele Cava, immesso in onda, Giuseppe Costanzo, noi vi auguriamo un buon proseguimento.